Let's go to Old Testament. Nel libro della legge. In the book of Law. Noi possiamo vedere nel libro della legge. Book of Law. Legge e sacrificio nella parola di Dio. The sacrifices in the word of God. È rivelato nel libro del Levitico. The book of Leviticus. Noi prenderemo Levitico 6. Leviticus 6. Questo libro almeno tante persone non riescono a leggerlo. Many people they don't read the book of Leviticus. Oppure tante persone arrivano e lo saltano. Maybe you see it and you jump, you go. Perché ci sono tante cose, tante leggi dentro. Because there are many laws inside. Tante prescrizioni che Dio aveva rivelato al suo popolo. Many prescriptions from God. Che oggi il popolo di Dio non sa più le prescrizioni che Dio aveva rivelato per il suo popolo. And today the people of God doesn't know the prescriptions from God. E noi vogliamo fare quella che noi vogliamo. Because we want to do anything we want to do. Senza sapere che noi dobbiamo fare quella che Dio vuole. But without knowing that we must do what God wants us to do. E così è molto importante per le nostre vite. It's very important for our life. Levitico 6, Leviticus chapter 6, versetto 13. verse 13. 6, 13. Chapter 6, verse 13. Io leggerò. I will read. Il fuoco deve ardere continuamente sull'altare e non deve spegnersi. 6:13. Okay. 6:13. Fire shall be kept burning continually on the altar. It is not to go out. Il fuoco deve ardere. Fire shall be kept burning continually sull'altare on the altar. E non deve It spegnersi. is not to go out. Popolo di Dio. People of God. Il fuoco di Dio, Fire of God. come Dio aveva rivelato a Mosè As God revealed to Moses nel tempo di in Israele, the time of Israel, lui aveva stabilito il tempio di Dio, He has established the temple of God. il tabernacolo dove il popolo poteva andare a adorare il loro The Dio. tabernacle where people should go and adore their God. E lui aveva un consiglio, But He has an advice. lui aveva fatto un patto con il suo popolo He made an agreement with His people. e lui ha dato questa parola: And He gave His word. il fuoco Fire non deve essere mai spento. must not go off. Il fuoco Fire non deve essere mai spento. must not go off. Il fuoco di Dio Fire of God non deve essere mai spento. must not be off. Questo è il messaggio di That stamattina. is the message for this Il morning. messaggio che Dio ti sta rivelando The stamattina. message that God is revealing to you Che this se morning. noi dobbiamo servire Gesù, And if we must follow se Jesus, noi vogliamo servirlo, if we must serve Jesus, dobbiamo we ricordarci must remember alla legge di Dio. that the law of God, Dio nel suo tempio, God in His temple, nel tabernacolo nel deserto, in the tabernacle in the wilderness, Dio aveva fatto una casa God made a house affinché il suo popolo so that His people possono venire e adorarlo in questo luogo che lui aveva fatto. must come to that place and adore Him. E così lui aveva stabilito un patto con il suo And He popolo. has established an agreement with them. E noi abbiamo già parlato, per chi era lì, abbiamo parlato del tabernacolo.
tabernacolo. And we already spoke about the tabernacle of God. E io voglio ricordarvi soltanto una cosa. I just want to remind you something. Dentro il Tempio di Dio In the temple of God, c'era un tavolo. there was a table, Si chiamava tavolo del sacrificio. the table of sacrifices. E in questo tavolo On this table, chi aveva peccato poteva avvicinare, c'era un sacrificatore. the person who sinned should come, and because there were a priest there, Quando una persona si sbagliava, faceva male e peccava davanti a when Dio, someone sinned, poteva avvicinare a questo tavolo he could have come before this table. che era l'altare di Dio It Santissimo, was the altar of the holy God, affinché loro potevano offrire un sacrificio a and Dio, the man should have offered sacrifices to God, sacrificio d'animale o di qualunque cosa secondo le loro capacità, sacrifices of animal according to their ability. e questo sacrificio doveva essere portato davanti a That Dio. sacrifice should have been brought before God. Se era un animale, la testa deve essere tagliata The head of the animal should be cut, e il sangue doveva correre and the blood should be poured out on e the il table. sacrificatore doveva prendere l'animale And the priest, the high priest, should take the animal, that sacrifice, per fare un olocausto. to do an holocaust. Perché sto dicendo questo? Why am I saying this? Perché quando l'animale era messo nell'altare Because when the animal was put on the table, c'era il fuoco di Dio sotto there were a fire of God che under. doveva bruciare questo animale. That fire of God was burning the animal. E la Bibbia ci dice così: And the Bible says questo fuoco doveva essere mantenuto la notte fino al mattino. that fire should have been kept burning from the night to morning, Affinché l'animale sia totalmente bruciato. so that the animal shall be totally burned. E ogni cosa che Dio aveva rivelato nella sua parola Everything that God revealed in this world, era l'immagine delle cose del it futuro. was the image of the future things. Dio non ha fatto nulla per caso. God did not do anything for nothing. Dio ogni cosa che lui ha fatto aveva un scopo. Everything God was doing, He had a purpose for it. E l'altare di Dio And the altar of God, era un luogo dove il sacrificatore doveva essere it was a place that where the priest should be, per prendere tutti il sacrificio del popolo peccando. to take the sacrifices from people, those who were sinning, Perché Dio non vuole vivere dentro un luogo dove c'è peccato. because God doesn't want to stay, to remain in a place where there is sin. Dio non vuole rimanere in un luogo che il popolo non sa che devono portare il loro sacrificio. God doesn't want to stay in a place that the people they don't know that they should bring sacrifice, Ma lui ha creato un ponte but He created a bridge affinché attraverso l'altare so that through the altar, ognuno che aveva fatto le cose sbagliate, anyone who did wrong things, la Bibbia dice le cose che sa e le cose che non sapeva, the Bible says the things that they know and they knew and they did not know, doveva portarlo davanti al suo they Dio, should bring all those things before God, affinché il fuoco di Dio poteva bruciare tutto questo so that the fire of God must burn all those things, e il sangue che cadeva lì poteva almeno perdonare i peccati di questa and the persona. blood which was coming out should have covered all those sins. Ma Dio aveva dato un ordine. But God gave a Dio aveva command. dato un ordine a questo sacrificatore. God gave a command to that Lui priest. aveva dato un ordine che non doveva essere mai tolto. He said that fire must not go off. Lui aveva detto che il fuoco He said the fire non doveva essere mai spento. must not go off. Il fuoco The fire non doveva essere mai spento. must not go off. È una cosa molto importante per noi. Very important for us. È una cosa molto importante per la tua vita. Very important for your life. Se noi ci avviciniamo al nostro If Dio, we are coming closer to our se God, noi ci avviciniamo all'altare del nostro if we are Dio, coming to the altar of God, perché ognuno di noi ci avviciniamo a Dio. because each one of us, we are coming Quando closer noi ci to siamo God. sbagliati, When we do quando wrong noi things, abbiamo when peccato, we sin, ci avviciniamo al nostro we Dio come in the front of God. e noi senza sapere ci siamo davanti all'altare del nostro Dio Without knowing, we are finding ourselves before the altar of God. e c'è un sacrificio lì And there is a sacrifice there. e il sacrificio noi oggi l'abbiamo
today, that sacrifice you have already paid. Perché chiunque si avvicina a Dio Because anyone who comes closer to God, crede che Dio ha rivelato la sua parola, who believes that God has revealed to him His word, dicendo che se noi confessiamo il nostro saying peccato, that if we confess our sin, Lui è fedele e giusto di perdonarci is worthy and righteous to forgive us e di cancellare il nostro peccato. and to cancel all our sins. Dio sa cancellare il peccato. God knows how to whip our sins. Dio sa finire tutto il nostro God peccato. knows how to finish all our sins. Come noi abbiamo già parlato di questa realtà, As we spoke already about it, ognuno di noi fuori di Cristo Gesù, each one of us out of Jesus quando Christ, eravamo ancora nella nostra vita, when we were living our former life, facendo le cose senza conoscere we were Dio, doing all those things without knowing God. c'era la legge, c'era un libro che ci condannava a noi. There were a book which was condemning us. E questa lingua almeno raccontava tutte le cose sbagliate che noi abbiamo fatto. That book was reminding and telling all those things wicked things we were doing. Finché un giorno Until one day, qualcuno è venuto nella nostra porta, someone came in our è door, venuto a at our door. bussare la porta. He came to knock at our Lui è door. venuto e ha detto aprimi questa He porta. said, and they came and said, open for me Io this voglio door. entrare nella tua I want vita. to enter your life. Io voglio salvare la tua I want to vita. save your life. Io sono morto nell'altare per te. I died on the altar for you. E chiunque ha aperto questa porta, And anyone who opened that door, Gesù Cristo è entrato nella sua Jesus vita. Christ entered in Lui his ha life. cancellato il suo He peccato. removed all his sin. Perché questa è la realtà che Dio vuole per So ognuno that di is noi. the reality that God wants for each one of Sapere us. che in Cristo Gesù To Cristo know that in Christ Jesus, Lui è venuto a cancellare i tuoi He peccati came to remove all your sins, per darti ancora una nuova soffia, to give you a new breath, per iniziare una nuova vita nella tua to vita. start a new type of life in your life. Perché questo è il desiderio del nostro So Dio. this is the desire of our God. Che ognuno di noi, quando noi avviciniamo all'altare That each celeste, one of us, when we come closer to the altar of God, dobbiamo credere che Lui è colui che ha dato le we promesse. must believe that it is the one who gave us those promises. E così in Cristo Gesù Cristo abbiamo già un sacrificio davanti. And in Jesus Christ, we already have a Ma sacrifice. l'ordine di Dio è molto But importante. the command of God is Fuori very di important. sacrificio c'era il fuoco di Dio. For the sacrifice, there is a fire of God. E Dio aveva detto che il fuoco, And He said the fire il fuoco Fire. non deve essere mai spento. must not go off. Il fuoco Fire. deve essere acceso la notte fino al mattino. Must be burning in the morning, in the evening, every time. Questa è una realtà che questa cosa deve essere fatta per sempre. That is the reality that this thing must be done forever. E quando noi avviciniamo al nostro When we Dio, come closer to our God, dobbiamo sapere una we cosa, must know something. che Dio ci ha salvato God has saved you e ha messo dentro di noi and put in us la presenza dello Spirito the Santo. presence of the Holy Spirit. Per chi ha aperto la porta, Who has opened the door che Gesù Cristo è and entrato, Jesus entered. lo Spirito Santo ha preso il controllo della sua The Holy vita. Spirit has took control of his life. E Dio sta dicendo, And God is saying, il fuoco Fire. non deve essere mai must spento. not go off. La mia presenza, My presence, la mia potenza dentro di my te power, my non deve powerful essere presence, mai spenta. you must not go Tu off. vedi la tua vita, You must pray. vedi la tua vita. Check your life. Che cosa tu stai facendo del tuo Dio? What are you doing for your God? Vedi la tua vita. Check your life. Lui ha fatto un passo per la tua vita. He made a step to you. E stamattina lui vuole rivelarsi nella tua vita. And this morning he wants to reveal himself to you. Per aiutarti a capire una To cosa. help you to understand something. Se tu spenti questo fuoco, If you let this fire se go tu off, impedisci il fuoco di Dio dentro di te di andare avanti, if you hinder the fire of God in your life to keep burning, tu sarai fuori della mia you volontà. will be out of his will. Tu sarai fuori della mia You volontà. will be out of my will. E noi, popolo di Dio, We, as the people of Dio God, non ha detto per caso, God did not say it for nothing. il fuoco non deve essere mai spento. The fire must not go off. Deve essere sempre It acceso. must keep burning. Dalla notte al mattino. The night, in the morning. Perché questo era il desiderio del nostro This is Dio. the desire of our Se God. noi abbiamo accettato Gesù If we have Cristo, accepted Jesus se noi Christ, vogliamo andare if we avanti, want to go forward, il fuoco dello Spirito Santo dentro di the noi, fire of the Holy Spirit in us, la presenza di Dio dentro di the noi, presence of God in us, non deve essere mai spento. must not go off. Non deve essere mai spento. Must not go out. Perché il giorno
noi spegneremo questa Because fuoco, the day we will off that fire, allora sarà almeno un'altra realtà per noi. it will be another reality for us. E noi come sacrificatori d'oggi, We as the sacrificators of this noi time, come popolo di Dio salvato in Cristo as the Gesù, people of God saved by Jesus Christ, non c'è più un altare che noi dobbiamo avvicinare per fare le nostre there is confessioni. not an altar where we can come and do our confessions. Noi per fede avviciniamo davanti all'altare del Dio celeste, We, through faith, we come before our God, affinché Lui possa manifestare la sua grazia e misericordia nella so nostra that He can vita, manifest His grace and His mercy in our life, affinché questo fuoco sia sempre acceso nella nostra so that vita. this fire must keep burning in our life. Il fuoco di Dio Fire of God non deve essere mai must spento. not go off. Il desiderio che tu hai, Desire that you la have, salvezza che tu hai the ricevuto, salvation that you have l'opera received, di Dio dentro di te the work of God in you non deve essere mai must spenta. not go off. Che le cose di questo mondo The things of this world non possono impedirti di cercare questo Dio. cannot hinder you to seek this God. Tu hai conosciuto la verità, You have known the truths. hai la grazia di aver conosciuto questo Dio onnipotente. You knew this truth. You have the power to E la know this potenza God, di Dio, il fuoco di Dio è dentro di te. and the power of God is in you. E come c'è la legge di Dio, il patto di Dio, questo fuoco dentro di te, As the law of God, as the agreement, non this fire deve is essere in you mai spento. must not go off. Qualsiasi sia il problema che tu potrai affrontare, No matter be the problem you are facing, qualsiasi sia le difficoltà che tu potrai no matter be the avere, difficulties you are tu devi facing, ricordarti you must remember che tuo Padre that your Father sarà sempre con will te always be with e you, lo Spirito and the Santo Holy Spirit uscirà sempre dentro di te will be always with you. e gli angeli di Dio The angel of ti God serviranno will sempre always serve you, perché tu sei figlio di because you Dio, are son of God. tu sei figlio di colui che ha creato You ogni are the son cosa of the whom have created everything. e la Bibbia dice che gli angeli sono al nostro servizio And the Bible says that angels are serving us. e tu devi sapere che tu sei questo figlio benedetto del tuo And you Dio. must know that you are this blessed son of God. Lui vuole operare nella tua vita, And you want to operate lui in vuole your life. manifestare la sua You grazia, want to manifest His ma lui grace. ti sta ricordando What He's telling che il you, fuoco suo that His fire dentro di te in you non deve essere mai must spento. not go off. La potenza di Dio, Power of God, l'amore di Dio, the love of la God, rivelazione di the Dio revelation of nella God tua in vita your life non deve essere mai spento. must not go off. Che nessuno possa spendere la forza che tu hai ricevuto dal No tuo one Dio. should off the strength you receive from Sei God. una persona speciale, You are special. una persona che Dio vuole operare. You are someone that God has Lui chosen. vuole creare una potenza dentro You di want te. to create a power in you, Perché il tempo sta riavvicinando, because the time is coming. che Gesù sta ritornando. Jesus is coming back. Com'è il fatto della nostra vita? How is our life? Come sarà Siracusa? How will be Syracuse? Come sarà questo popolo? How will be these people? Credendo essere nella verità, mentre che loro sono fuori dalla volontà del nostro Dio. They believe to be in truth, but they are out of the truth E of Dio God. ha messo il fuoco. But God put a Questo fire. fuoco deve sempre essere acceso. This fire must keep burning. La potenza di Dio Power of God è dentro di is te. in you. Lo Spirito di Dio Spirito of è God dentro di is in te. you. E Lui vuole And operare you want to operate affinché noi possiamo fare grandi so that you cose. can do great things. Acclamiamo forte Let per us il clap nostro for Gesù. Jesus. Andiamo avanti, Let us go forward. parlando sempre del fuoco di Dio. Speaking about the Noi fire of vedremo God, che ci sono altri fuochi che non sono di Dio. there are some other fires Noi that are not dobbiamo of sempre God. ricordarci, But you must remember, la cosa più importante è il fuoco di Dio, the most important thing is the fire of che God. non deve essere mai spento nella nostra vita, Must not go off in perché our life, quella è la volontà del nostro Dio. because it is the will of God. Lui vuole operare con potenza in mezzo a You noi. want to operate with fire. Andiamo nella nostra Fire. Bibbia, andiamo nel Proverbio 6, Let us go to Proverbs. Let us go- vediamo il fuoco che non è il fuoco di Dio. Let us look at the fire that is not the fire of God. Il fuoco può essere una cosa che ci aiuta a andare avanti con The Dio fire can be something that is helping you to go forward with God. e lo stesso fuoco può bruciare le nostre vite And the same fire can burn our life per impedirci di andare to avanti. hinder us to go E forward. il fuoco di Dio può essere un giudizio di Dio nella nostra The vita. fire of God can be a judgment in our E life. Dio non vuole che il suo popolo cade nel suo giudizio. But God doesn't want His people to fall under His Lui judgment. ha un piano per la tua He has a vita plan for your life. e così Lui vuole operare nella tua
tua If you vita. want to operate in your life, Proverbi 6, Proverbs chapter 6, 27 a 35. from 27 to 35. Leggerò soltanto io velocemente per farvi almeno capire questo fuoco. 27, Proverbs chapter 27, Proverbs chapter 6, verse 27. e alla fine. Può un uomo portare fuoco nel suo seno senza bruciarsi gli abiti? O può un uomo camminare su carbone acceso senza bruciarsi i piedi? Così è di chi va dalla mole di un altro, chi tocca non rimanerà impenuta. Non si disprezza il ladro se ruba per soddisfare l'appetito quando ha fame, ma se vieni colto in fallo dovrà restituire 7 volte e dare tutti i beni della sua casa. Ma chi commette adulterio con una donna è privo di seno. Chi fa questa distrugge la sua stessa vita. Troverà ferite e disprezzo e la sua vergogna non sarà mai cancellata. Perché la gelosia rende furioso un marito che sarà senza pietà nel giorno della vendetta. Egli non accetterà alcun riscatto e non sarà soddisfatta anche se tu dovessi fare molti regali. Amen. Amen. Il fuoco contrario, The contrary fire. il fuoco che distrugge, The fire which e destroys. non dobbiamo fare attenta a ogni fuoco che noi possiamo We portare, must be very careful about any fire we are carrying. perché ci sono certe fuoco che può distruggere una Because there vita. are some fire that can destroy our life. E se noi portiamo un fuoco straniero nella If nostra we bring vita, a strange of fire in our life, se noi crediamo che Dio almeno ha dimenticato le cose, if we believe that God has forgotten some things, noi possiamo vedere che il fuoco ci distruggerà, we can see that the fire can destroy us. perché noi dobbiamo sapere che chi commette il peccato So we must know that who commits sin pagherà di quella che lui ha fatto. will pay for it. La realtà è che Dio perdonerà il tuo peccato. The reality is God will forgive you. Ma le conseguenze di questo peccato sono noi a pagare. But the consequences of that sin, you must pay for it. E così dobbiamo sempre fare attenti nella nostra So we vita. must be very careful in our Da life. oggi in poi vedi la tua vita. So today, see your life. Perché questa parola è una profezia per il nostro This futuro. word is a prophecy for our future. Non per il nostro passato, ma per il nostro It is not for futuro. our past, it is for our future. Perché chiunque cammina almeno sopra il fuoco si brucia i piedi. Because anyone who walks on the fire burn his feet. Vedi dove tu stai mettendo i tuoi piedi. Look at where you are putting your feet. Vedi dove tu stai entrando. Look at where you are going in. Perché senza questa tu brucerai i tuoi So piedi. without knowing, you'll be born. E il giudizio di Dio cadrà nella tua And vita. the judgment of God will fall on your E life. Dio non vuole questa per la nostra But vita. God doesn't want this for Lui ha your life. preparato l'altare per le nostre He vite. has prepared the altar for our life. Affinché noi possiamo seguire la strada giusta che Lui ha So that we fatto. can follow the right path He has established for us. Vedi la tua vita. Check your life. La grazia di Dio vuole operare nella tua So vita. God will want to operate in your life. Dio vuole rivelarsi nella tua God will vita. want to reveal Himself in your E life. il tempo sta arrivando At this time, che il vero fuoco di Dio scenderà in the mezzo true a fire noi. of God will come down in our Che midst. noi sentiremo cambiamento. And we will feel this change. E noi toglieremo ogni fuoco straniero dentro di noi. And we will remove all the strange fires we have. Fa attenta nella tua vita. Be careful in your life. Sta attenta perché Dio ha un piano per la tua vita. Be careful because God has a plan for you. Dobbiamo togliere ogni fuoco straniero nella nostra vita. We must remove every strange fire. Non permettere a Satana di prendere possesso della nostra vita. We must not allow Satan to take control of our Dio ha life. un piano grandissimo per God has noi. a big plan for your life. Andiamo leggendo Marco, Let us go Marco to the 9, book of Mark, chapter 9. e noi possiamo vedere qua You can see here Gesù Cristo parlando del suo popolo. Jesus speaking to his people. Ha iniziato nel versetto 41 dicendo così: He said from verse 41, he said, chiunque infatti vi dà da bere un bicchiere d'acqua nel nome mio, perché siete di Cristo, io vi dico in verità che non perderà affatto la sua ricompensa.
Una persona così non perderà mai la sua ricompensa. E chiunque scandalizzerà uno di questi piccoli che credono in me, sarebbe meglio per lui che gli fosse legato intorno al collo una pietra da mulino e che fosse gettato in mare. Amen. For whoever gives you a cup of water to drink because of your name as follower of Christ, truly I say to you, he shall not lose his reward. And whoever causes one of those little ones who believes to stumble, it will be better for him if, with a heavy millstone hung around his neck, he had been cast into the sea. Gesù sta dicendo qua una realtà molto importante per la nostra Chiesa. Jesus is saying a very important reality for our Lui church. sta dicendo se la tua mano He said, if your hand è un'occasione che ti farà andare in inferno, is something who is guiding you, is leading you in hell, se i tuoi piedi if your leg è un'occasione che ti porterà in inferno, is something which is leading you in hell, meglio per te tagliare le tue mani it's better for you to cut it off, o tagliare i tuoi piedi, to cut your leg off, entrare anche senza mano in cielo to enter in heaven without hand or without leg, o soppi in cielo, to be in heaven, che avere tutte le mani e piedi e andare a soffrire per sempre in inferno. that to have everything, all your legs and your hand, but to go to burn and to suffer in hell. Oh popolo di Dio, People of God, il fuoco può essere un giudizio per la nostra vita, fire can be a judgment for e our questo life. non è lo scopo del nostro Dio. This is not the purpose of our God. Dio vuole salvare il suo God popolo. wants to save his people. Lui sta mettendo la sua grazia nella sua chiesa. He's putting his grace in his Lui church. vuole aiutarci a avere un fuoco He vero. wants to help you to have a true fire. Che cosa ti può impedire a te di seguire Dio? What thing that is hindering you to follow your God? Che cosa potrà impedirti di seguire questo Dio vivente? What can hinder you to follow this living God? È a noi di fare la scelta, We must choose. mettendo sempre Dio nel primo posto nella nostra vita, Putting God in the first place in our life. affinché la sua grazia scenda nella nostra vita His grace can come down in e che noi our life. possiamo vivere in realtà questo fuoco che Lui ha preparato per We noi. must experience this fire that He has prepared for us. E questa è quella che Dio vuole per la nostra vita. That is the will of God for our life. C'è anche un altro fuoco che è nella nostra bocca. There is another fire from our mouth. Dentro la nostra bocca noi portiamo un fuoco In our mouth we carry che fire. noi possiamo leggere nel Giacomo 3,6. We can read it in James chapter 3 verse 6. Noi portiamo un fuoco dentro di noi, We carry a fire in us, nella nostra in bocca, our mouths. e questo fuoco può bruciare le persone. That fire can burn people. Questo fuoco può creare danno nella vita di tante That persone. fire can create damage, can damage someone else. Ogni parola che noi dobbiamo dire, Every word we can say, dobbiamo sempre pensarlo. we must check it La well. Bibbia dice che la lingua è un fuoco, But the Bible says the tongue is a è fire, un mondo dell'iniquità. is a word of iniquity. E noi dobbiamo fare attenta a qualunque cosa che noi possiamo dichiarare nella nostra bocca, We must be very careful about what we are bringing out from our perché mouth. Dio vuole operare nella tua vita. Because God wants to operate Lui in your vuole che life. noi possiamo avvicinare a Lui. He wants us to come closer Lui to vuole che Him. noi possiamo avvicinare nel suo altare, He wants us to come in his, closer to His affinché altar. ogni peccato sia bruciato Every sin must be burned. e che il fuoco di Dio dentro di And noi, the fire of God in la us, potenza di Dio dentro di noi, power of God in us, crea una potenza che cambierà le must cose. create a power which can change things. Dio vuole usare a te, God wants to use you. Dio vuole usare la nostra God chiesa, wants to use our e church. Dio ci sta dicendo che torniamo And indietro, He's telling us che non dobbiamo mai spendere il fuoco che c'è dentro di noi, that we must not let the fire of il God fuoco go dello off. Spirito The Santo fire of the Holy che Lui ha Spirit messo dentro di that noi is put in us per aiutarci a avere una vita to vittoriosa. help us to have a victory life. La potenza di Dio dentro di The te fire of God in you non deve essere mai spenta. must not go off. La presenza di Dio, Presence of perché God, finché questa presenza sarà, until that presence will remain in you, noi non usciremo dalla sua volontà. will not go off of, will not go E out of se His questa will. presenza si spegne, But if the presence of God go off, noi useremo le nostre mani per fare le cose sbagliate. we will use our hands to do wrong things. Noi useremo i nostri piedi per andare a fare le cose We sbagliate. will use our legs to go and do wicked things. Noi
sbagliato. our mouth to do wrong things. E questa non è la volontà del nostro But that is Dio. not the word of God. Dio ha un piano per la tua God vita. has a plan for Lui you. ha un piano per la tua He vita. has a plan for your E noi life. vogliamo vedere And we want to una see chiesa potente, a powerful una church, chiesa dove il fuoco di Dio scende, powerful where there is the fire of una chiesa God, dove la potenza di Dio si rivela, where the presence of God is perché revealed. Lui vuole rivelarsi nella God tua wants to vita. reveal Himself in your life. Lui vuole manifestare la grazia nella tua He wants to vita. manifest His grace in your life. E non dobbiamo essere sempre pronti a We must be seguirlo. ready to follow Him. Non dobbiamo sempre avere questa certezza dentro di We noi. must have this assurance in us. La presenza di Dio dentro di te The presence of God in you non deve essere mai must spenta. not go off. La presenza di Dio dentro di The presence te, of God in you, il fuoco di Dio dentro di the te fire of God is non in you, deve essere mai spenta. must not go off. Che cade a destra a sinistra, No matter what happens, tu devi avere la certezza che tuo Dio è sempre con you must te. have the assurance that God is with you. Perché Lui vuole guidare la tua Because He vita. wants to guide your Lui life, vuole rivelare la sua volontà nella tua to vita. reveal His will in your E life. non dobbiamo essere sempre pronti a You must seguirlo. be ready to follow Non Him. dobbiamo sempre dire, Signore, eccomi, usami. Here I have, use me. La strategia di questa città The strategy of this è city. talmente grande che se noi ci lasciamo andare fuori dalla sua It is volontà, so big that if we let ourselves go out of the will of God, non arriveremo mai a fare qualche cosa per Gesù. we cannot do anything for Jesus. Ma il tempo sta arrivando. But the time Come has Gesù ha come detto, il tempo è già in mezzo a voi. that the Bible says the time is already Dove voi vedete le grandi cose. when you will see great Le things. grandi cose stanno arrivando a Siracusa. Great things are coming. Le grandi cose stanno arrivando nella tua vita. Great things are coming in your life. Quest'anno è l'anno delle diversità. This year is a year of È l'anno che diversity. Dio vuole manifestare la sua A grazia year nella that tua God vita. wants to manifest His grace in Lui your non life. ti ha mai He has abbandonato. not abandoned you. Lui non ti ha mai lasciato He da has not solo. forsaken you. Lui è sempre con He's te. always with you. Lui vuole curare la tua And He vita. wants to take care of your Lui life. vuole rivelare la sua volontà nella tua He wants to vita. reveal His will in your Lui life. sa le tue problemi. He knows your Lui problems. conosce le tue He difficoltà. knows your E difficulties. lui ti sta And He's dicendo, telling you, lui ha messo un fuoco dentro di te. put a fire on Il you. giorno che tu hai accettato Gesù The Cristo nella day tua you have vita, accepted Jesus in your life, il fuoco di Dio è entrato nella the tua fire of vita. God entered in you. E questo fuoco, That fire, questa presenza di Dio that presence of God non deve essere mai spento. Must not go off. Non deve essere mai Must spento. not go out. Finché tu vivrai, Until you are alive. finché tu vivrai, Until you are la alive. presenza di Dio The presence of non God potrà mai essere must spento. not go out. Perché una volta spento, Because if it is off, si apre l'altra strada. another way is open to you. E questa strada è strada del giudizio nella And nostra that vita. way is the way of judgment. E Dio ha un piano per la tua But God vita. has a plan for you. Dio ha un piano per la tua He has a plan vita. for your life. Dio vuole rivelare la sua volontà nella You tua want to reveal vita. His will in your life. Vedi che cosa tu puoi fare del tuo Tell Dio. me, what can you do for your God? Che cosa tu puoi fare del tuo Dio. What can you do for your God? Che cosa tu puoi fare del tuo What can Dio. you do for your God? E sta arrivando questo tempo It is time che il mondo festeggerà la Pasqua the world will celebrate Easter senza conoscere colui che ha dato veramente la sua vita per questo giorno. without knowing the one who gave His life for this day. E non dobbiamo ricordarci We must remember che c'è qualcuno che ha dato la sua there vita. is someone who gave His Lui life è morto, He died. risorto, Resto. per darci felicità, to give you happiness, per cambiare la storia della tua to vita, change the story of your life, per fare in modo che tu possa vivere una vita di felicità. to give you a happy life. Questo è il desiderio del tuo Dio, That is the desire of our questo è il desiderio del tuo Gesù. desire of your E lui Jesus. è qua stamattina, And He is here this lui morning. ti sta ripetendo questa And parola, He is telling you this che il morning fuoco che lui ha messo dentro di that te the fire He put in you non deve essere mai must spento. not go off. E ricordati di questa parola, Remember this word. tutta la tua vita. All your life. Questa predicazione ti seguirà This preaching will quando tu follow andrai a you. dormire, When you go, quando tu cercherai di uscire fuori la volontà di Dio. when you will be able to go Questa out parola of ti God, seguirà this word will remind you finché tu vivrai. until you will be alive. Questa parola ti This seguirà. word will go with Il you. fuoco di Dio non deve essere mai The fire of spento. God must not go off. Non deve essere mai Must spento. not go off. La potenza di The Dio power of God deve essere rivelato a must Siracusa. be revealed in Nella Siracusa. tua vita In your life. non spendere mai la presenza che Dio ha messo dentro di te. Don't let the presence of God go out in your life. Non buttare mai la grazia di Dio a Satana. Don't throw out the grace of God. Usa la potenza che
the power of God. Inizia a pregare. Begin to pray. E inizia a accendere questo fuoco. Begin to burn this E fire. il fuoco di Dio dentro di te diventa forte The fire of God in you must become per alive contaminare le altre persone. to contaminate other people. Perché noi abbiamo questo scopo. Because we have this purpose Che fra poco that from la potenza di Dio scenderà. the power of God will come E down Siracusa and vedrà Siracusa la gloria di Dio. will see the glory Perché of noi God. crediamo Because we believe che Dio è con noi. that God is Noi with us. crediamo We believe che Gesù è con that Jesus noi. is Andiamo with us. forte per il Let's nostro go Dio. forward. Il fuoco di Dio Fire of God non deve essere mai must spento. not go off. E il fuoco di Dio Fire of God nella tua vita in your life non deve essere mai must spento.